Capite sì che questo è solo l'inizio del prossimo festival, guardate un po' come sflautano Aiuto! Eccoci! Alla Don Baccarocar! Ma Baccarocam nella Baccarocar è una bella cosa! Noi siamo persone! Sono una marionetta, ia ia! Non so se non si fai un colpo! Corre andò a un sogno! Dove stiamo? Dove stiamo? Dove stiamo? Bravo! Bravo! C'hai il cervello che smette le fasi! Davide Faralli! Adesso non da più il controllo! Ma andiamo a noi! Non sei nessuno! Biglietto! Ciao Fra! Buongiorno! Sì sapevo! Sì sapevo! Ma donna mia ragazzi! Saranno 157 trentissime! Pronto tesoro? Mi ha detto di chiamarti Simone non so perché Penso per sapere dove stai! Volevo sapere come stavi e dove stavi! Dove sono? Ma l'avete passato Grimfall? Grimfall? No aspetta! Brumall! L'avete passato Brumall! Ma il barco dei parchi ci siete stati! Il barco dei parchi! E' una cosa impossibile! 150 km orari! Attenzione Baccano! Baccano! Per la curva! C'è Napoli che si è vinto dalla scorsa! Procinone culone! Procinone! Vivere una storia unica! Ragazzi ci avviciniamo! Uscita Cassino! 18,40 euro! Fresca nonna! E via! Stai sempre dando il resto tutto un moneta! Oh! Eh a vederci un paio di palle! Ma erano tutti i spicci scusami eh! Bello come il simulista la macchinetta! Eh ho capito! Natti! Eh! Eh! Se è porno tolgo! Ahahahah! Non lo aprire! Ti ho detto non lo aprire! Ma che cazzo è? Mi hai fatto cacare d'osso! Apri lì! No! Apri lì! Che è? Eh? Che è? Quanto cazzo è creepy? Guarda che un mostro che c'è dei denti! Punt! Ma che cazzo è? Cazzo è? Che è? È? Che è? I'm movin' in the rain just to stay away from We made a stealing god Write a name in stone All that you need to know Is that we are going to break our curse We are protecting what we love And victory is the only world we know We have a reason to breathe Cause we are dying for this Yeah, we are dying for this Hey, yeah, we are dying for this Yeah, we are dying for this Whoa, hey, yeah, we are dying for this Oh, hey, yeah, we are dying for this Oh, hey, yeah, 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 yeah ci andiamo al rock, grazie Correno Ausonio, non nemmeno le voci che fare, Correno Ausonio, Correno Ausonio alle Ollum treppissimo